Buon pomeriggio a tutti, io sono Sonia Calligaris, docente presso il Dipartimento di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali dell'Università di Udine. Vi do il benvenuto a questo incontro che vuole essere un momento di condivisione di alcune attività che svolgiamo, in particolare i nostri giovani ricercatori svolgono all'interno dell'università e in particolare nell'ambito del gruppo Active Aging, che si occupa, un gruppo multidisciplinare, interdisciplinare, che si occupa di invecchiamento attivo, e all'interno di questo gruppo attualmente stiamo lavorando su un progetto che qui trovate denominato Alt-Friendly su strategie per mitigare le fragilità nell'anziano da diversi punti di vista, finanziato dalla Fondazione Friuli e del quale oggi sentiremo alcune delle attività che stiamo facendo. L'iniziativa rientra tuttavia anche in un'altra iniziativa per un domani sostenibile, un patto per il territorio, altro progetto promosso da Fondazione Friuli all'interno dell'università, del quale anche la città di Udine è parte attiva e ci ospita qui oggi. Io ringrazio per l'ospitalità il dottor Barillari, che è qui con noi per darci un saluto di introduzione da parte del Comune. Prego, grazie. Grazie, no, siamo noi che dobbiamo ringraziare voi che qualificate e arricchite questo degli spunti eccellenti che voi siete in grado di fare, di trovare, quello che è un filone di interesse molto caro alla nostra amministrazione. Porto il saluto della città di Udine, unitamente al ringraziamento per tutto quello che state facendo. La città di Udine ovviamente ha nelle proprie corde l'interesse a promuovere l'invecchiamento attivo e a fare ogni genere e tipo di campagna di prevenzione. Questo però è possibile soprattutto se ci si mette assieme, cioè se facciamo un'alleanza, se facciamo squadra. E quindi io credo che voi siete, dal mio punto di vista, la testa, il cervello di questa iniziativa. Nel pratico, cito soltanto l'ultima delle attività messe in campo grazie alla collaborazione con la vostra istituzione, è quella dell'aver destinato il 5 per 1000, quindi quello che la nostra città devolve all'amministrazione perché venga riutilizzato, riciclato, fra virgolette, in attività a favore dei propri cittadini. Ovviamente il tema sono i cittadini fragili e grazie a questa collaborazione il 5 per 1000 è stato destinato alle attività motorie, nelle fattispecie soprattutto con una grande interazione non soltanto con l'Ateneo in toto ma con scienze motorie, e verranno fatte una serie di iniziative di attività di promozione dell'invecchiamento e quindi soprattutto una parte educazionale motoria, fra virgolette di mantenimento più che rieducativa, presso la palestra, il Palacus cosiddetto in Via delle Scienze. Ecco, io credo che questo sia un modo molto nobile per tornare alla città ciò che la città dà, quindi l'istituzione cittadina crede molto nella propria università, che è un orgoglio e che ritorna, direi, decuplicato in valore morale quanto la città versa e investe proprio nell'università. Quindi grazie di quello che potete fare, di questo pezzo di strada che facciamo assieme, che io spero sia soltanto, diciamo, un'introduzione ad attività ancora sempre più articolate e diciamo, di sinergia fra i due enti, le due istituzioni. Quindi trovo interessantissimo questa giornata, ringrazio la professoressa Missana che in qualche modo fa da anima ispiratrice di questo genere di iniziative e tutto l'Ateneo, la facoltà, le facoltà, perché è un lavoro interdisciplinare come è stato detto prima, che dimostrano come solo facendo alleanza e gruppo si possono vincere queste sfide. Quindi grazie ancora e complimenti per il lavoro che fate. Mi piacerebbe che fra un anno ci ritrovassimo per vedere se alcuni indicatori, se abbiamo la possibilità di vedere alcuni indicatori come questi si sono modificati. Questo mi farebbe molto piacere. Grazie.
Grazie a lei, grazie dell'ospitalità e del sostegno all'iniziativa. Ringrazio anche il magnifico rettore, il professor Pinton, di essere qui oggi e di aver sostenuto attivamente, insomma, sia il gruppo Active Aging sia il progetto. E quindi lascio anche a lui la parola se vuole dirci due. Sì, grazie. Beh, intanto grazie per l'ospitalità, ma insomma e l'apprezzamento, al di là che abbiamo capito anche dalle ultime parole dell'assessore il suo interesse professionale, tutto sommato, anche in questo che si dice. Io credo che questo sia un ulteriore esempio, no? Come quest'idea nata all'università e poi sviluppata in vari modi, sostenuta anche dalla Fondazione Friuli, svolta adesso in un ambito comunale. Insomma, le nostre istituzioni sono sempre praticamente legate assieme con obiettivi molto comuni. A me piace ricordare che questa iniziativa per il domani sostenibile, diciamo, è un'idea appunto nata all'università per cercare di declinare questi temi che sono estremamente ampi e vasti nel cosiddetto vivere quotidiano. In realtà è un'attività itinerante, no? Come mi ha convinto di questo Alessandra Bissana, e soprattutto ne troviamo riscontro. Quindi Udine è uno dei centri nevralgici di questa attività di comunicazione e divulgazione, però insomma Tolmezzo, Cividale del Friuli, Gorizia, andremo a Gemona, abbiamo già in mente il programma per la seconda edizione. Ecco, dove ci sono temi così ampi e importanti, in cui è difficile uscire da una declinazione che sia generica, è chiaro che bisogna dare degli approfondimenti e soprattutto deve venire fuori quello che all'università stiamo cercando anche di fare, di esprimere in maniera multidisciplinare l'approccio a temi così complessi, dove multidisciplinare significa non solo che uno mette il suo pezzettino nel puzzle, ma che è una sorta di 1 più 1 fa 2, un pochino più di 2, il che significa sostanzialmente che si possono affrontare fenomeni complessi. Quello dell'invecchiamento attivo è uno di questi ambiti che ha delle implicazioni a livello non solo ovviamente clinico, non solo ovviamente fisiologico, ma implicazioni vanno da quelle giuridiche, del welfare, antropologiche, umanistiche. Quindi da questo punto di vista ecco perché è nato un coacervo di persone, sono circa 100 le persone che si occupano di questo nella nostra università in maniera interdisciplinare. Chiaro che oggi qui, poi lo dirà meglio la collega Sonia Calligaris, la professoressa Calligaris, che è uno degli 8, se non ricordo male, work package che si occupano di questo ampio settore. Vorrei solo ricordare che questo dell'invecchiamento attivo è uno dei 15 partenariati che sono all'interno del piano nazionale di RR, che non mi ricordo mai cos'è, la ricrescita, la resilienza, eccetera, insomma il piano nazionale, il Recovery Fund, il Next Generation. Ecco, quanto alla Next Generation mi piace che poi stasera parlino dei giovani ricercatori di noi vecchietti, quindi è una cosa abbastanza interessante da questo punto di vista. Ma tanto per dirvi quanto queste tematiche sono all'attenzione per il prossimo futuro, quindi è assolutamente importante che ci sia un approccio che deve essere declinato in maniera scientifico sicuramente, ma interdisciplinare. Quindi per noi è assolutamente importante, anche questo è una delle linee di sviluppo strategico dell'Ateneo. Quindi che naturalmente ha trovato subito anche accoglienza da parte e entusiastica accoglienza da parte anche della Fondazione Friuli. Io credo che adesso purtroppo non riuscirò a fermarmi, poi insomma d'altra parte è importante quello che ci saranno altri momenti di verificare. Quello che chiedeva e auspicava il dottor Barillari, l'assessore Barillari, è assolutamente nell'ambito del progetto previsto, perché per noi è importante, no, il pragmatismo e la programmazione, cioè nel senso che
tutto questo tipo di attività deve trovare un momento in cui c'è poi il momento del rendiconto, il progetto, l'idea di base, il progetto, la metodologia, il risultato, scusate viene un po' fuori il ricercatore che era in me prima di diventare rettore, e poi la condivisione dei risultati. Ecco, questo è fondamentale, se poi tutto questo darà anche la possibilità di applicarlo alla vita comune quotidiana. Quindi vedete che questo rientra effettivamente in tutta quella logica che è poi le mission dell'università, che vanno dalla formazione fino sostanzialmente al cittadino. E quindi grazie anche a tutti coloro naturalmente che saranno disponibili a presentare i loro risultati, e chi naturalmente li coordina perché questo sia efficace, e grazie a voi di essere qui stasera. Grazie mille, siamo attivamente coinvolti in questo tema da tanti punti di vista, e quindi speriamo oggi di condividere appunto con chi è qui, e poi attraverso Play Uniud anche con chi avrà voglia di seguire queste presentazioni in un altro momento. Io mi prendo un attimo la parola prima di passarla ai nostri splendidi giovani ricercatori per raccontarvi un po' che cos'è il gruppo ActiveAging e che cosa stiamo facendo all'interno di questo progetto, di cui oggi è una delle giornate di divulgazione previste all'interno appunto di questo progetto. Ringrazio di nuovo appunto per averci in qualche modo, per aver fatto in sinergia lo sviluppo del progetto sull'invecchiamento attivo insieme al progetto per uno sviluppo sostenibile. Quindi ringrazio il delegato alla sostenibilità che è qui con noi, il dottor Amaduzzi, ringrazio anche il delegato uscente, il professor Marangon, e ringrazio Alessandra Missana per tutto l'aiuto e il sostegno e l'organizzazione eccetera eccetera di essere riusciti insomma a portare avanti e essere qui oggi a parlare di invecchiamento attivo e di questo progetto. Allora, e faccio anche le veci e vi porto i saluti del professor Gianluca Tell, che doveva essere qui con noi oggi e che non ha potuto per motivi di salute, che è il coordinatore del gruppo ActiveAging. Gruppo che in qualche modo nasce dall'esigenza di integrare interessi di ricerca e competenze diverse su uno stesso tema, ma trattati da discipline completamente diverse, dalle discipline mediche alle discipline scientifiche, tecnologiche, umanistiche, sociali, economico-giuridiche. Quindi in qualche modo quella che è stata l'idea di partenza era di riunire assieme chi era interessato e chi lavorava su questi temi al fine di trovare sinergie, integrazioni, e come ha detto il rettore, invece di 1 più 1 non fa 2 in questo caso, ma speriamo riusciamo a fare molto di più tutti assieme. Il gruppo oggi coinvolge 8 dipartimenti dell'università, che qui vedete elencati, e più di un centinaio di ricercatori, quindi una task force non indifferente che si occupa appunto di un argomento che coinvolge sì chi pian piano chi è già in età adulta, ma anche sicuramente i giovani che che in qualche modo con le loro ricerche potranno migliorare quello che è l'invecchiamento della popolazione. Il gruppo ActiveAging presenta 4 principali ambiti di attività che sono stati in qualche modo suddivisi per razionalizzare un po' le competenze in quelli che vedete, quindi un ambito di prevenzione e benessere, un ambito che si occupa di ricerca traslazionale, diagnostica, clinica ed assistenza. E questi 2 ambiti sono quelli oggi rappresentati dai 2 dipartimenti, il Dipartimento di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali dell'Università e il Dipartimento di Area Medica. E poi ci sono altre competenze legate alle infrastrutture e alle tecnologie, al welfare, narrazione per una società inclusiva. Tutte queste informazioni sono anche presenti sul sito del gruppo che vedete qui riportato.
Il gruppo attualmente si occupa di diverse cose, di interfacciarsi con gli stakeholders, con la regione, con i comuni, per sviluppare attività legate all'invecchiamento attivo, e in questo periodo sta lavorando proprio su questo progetto che vede come obiettivo quello di trovare strategie per affrontare le fragilità sociali, economiche, mediche dell'età che avanza. È un progetto finanziato, come vi dicevo, dalla Fondazione Friuli e che ha diversissimi ambiti. Come vi aveva preannunciato il professor Pinton, ci sono ben 8 gruppi di lavoro diversi, che qui vedete elencati. All'interno di questi gruppi di lavoro si affrontano aspetti diversi e problematiche diverse legate proprio all'invecchiamento. E noi, che siamo qui oggi, vogliamo condividere con voi quelli che sono alcuni delle attività di ricerca del gruppo 1, in qualche modo, sui meccanismi molecolari dell'invecchiamento e strategie di possibile prevenzione. Diciamo che questo gruppo di lavoro parte dall'idea che appunto l'invecchiamento si vede purtroppo, ma anche è legato all'invecchiamento delle nostre cellule, e quindi la senescenza cellulare è un processo permanente, irreversibile, associato a diversi eventi che sopraggiungono con l'avanzare dell'età. E per affrontarlo è molto complesso, per cui per affrontarlo è sicuramente necessario definire strategie di prevenzione agendo proprio con un approccio multidisciplinare, quindi quello che stiamo cercando di mettere in atto all'interno di queste attività che stiamo svolgendo. Ed in particolare in questo ambito, sui meccanismi molecolari dell'invecchiamento, di che cosa ci stiamo occupando? Ci stiamo occupando dei meccanismi della senescenza, ci stiamo occupando dello studio dei biomarcatori dell'invecchiamento, ma e anche di strategie anti-invecchiamento, sia da un punto di vista di sviluppo di nuovi farmaci, sia anche dal punto di vista di sviluppo di nuovi alimenti. E proprio in questi 4 ambiti oggi i nostri relatori, che ringrazio della partecipazione, dell'attività molto importante che stanno svolgendo all'interno del progetto, ci racconteranno oggi. I partecipanti a questo gruppo di lavoro non sono solo quelli che vedete qui oggi, ma siamo più di una trentina di ricercatori afferenti ai 2 dipartimenti che vi ho nominato prima, quindi insomma in qualche modo cerchiamo di mettersi assieme per riuscire ad ottenere dei risultati che poi possano essere trasferiti e utili alla popolazione. Ci aspettiamo appunto quindi non solo di rafforzare le sinergie tra di noi per trovare nuove strade per studiare l'invecchiamento, ma anche di riuscire a divulgare con pubblicazioni scientifiche, quindi alla comunità scientifica, i risultati, ma anche alla popolazione. E oggi è proprio uno di questi eventi, il primo del nostro gruppo. Ce ne sono stati altri relativi agli altri gruppi di lavoro che vi ho fatto vedere. Quindi oggi siamo qua appunto a Udine a raccontarvi, i nostri giovani ricercatori, la nostra new generation ci racconterà dell'invecchiamento, e in particolare questi saranno i relatori che adesso ad uno ci racconteranno i loro ambiti di ricerca, partendo proprio dalla cellula, per raccontarci poi i meccanismi dell'invecchiamento, andando poi ai farmaci e fino agli alimenti. Quindi io invito la prima relatrice di oggi, la dottoressa Christel Conte del Dipartimento di Area Medica, che ci racconterà l'invecchiamento e senescenza, cause, conseguenze e approcci sperimentali. Grazie. Buonasera a tutti, io sono Christel Conte, dottoranda in Scienze Biomediche e Biotecnologiche e faccio parte del gruppo del professor Gianluca Tell. Oggi vi parlerò dell'invecchiamento e senescenza e di quelle che sono le cause, le conseguenze e gli approcci terapeutici e sperimentali associati a tali processi. L'invecchiamento
è caratterizzato dal deterioramento di quelli che sono i processi fisiologici dell'organismo, che sono molto importanti per la sua sopravvivenza e la fertilità. Tuttavia, l'invecchiamento è considerato il maggiore fattore di rischio per l'insorgenza del cancro e di numerose malattie, in particolare le più frequenti sono appunto quelle cardiovascolari e neurodegenerativi. Durante il processo di invecchiamento si assiste ad una progressiva perdita di quella che è l'integrità fisiologica e di conseguenza anche alla ridotta funzionalità dei tessuti e degli organi. Attualmente sono ancora oggetto di studio i meccanismi responsabili del processo di invecchiamento. Infatti, negli ultimi anni la ricerca scientifica si è focalizzata e si è concentrata appunto sullo studio dei meccanismi di senescenza, in quanto la senescenza viene considerato come uno dei fattori principali coinvolti e anche alla base del processo di invecchiamento. Nel 2016 è stato pubblicato un lavoro sulla nota rivista scientifica Nature, in cui è stato effettuato uno studio sull'aspettativa di vita della popolazione francese, la quale è stato osservato supera appunto i 70 anni di età a partire dal XX secolo. Tuttavia tale aspettativa di vita risulta rallentata negli individui ultracentenari. Se andiamo ad osservare l'età di morte dei soggetti oggetto di analisi, si osserva che l'aspettativa di vita subisce un incremento intorno ai 100 anni di età, laddove vi è una netta differenza tra uomini e donne, dove le donne mostrano un'aspettativa di vita più lunga. Christian Mortensen e Jean Calment sono rispettivamente l'uomo e la donna più anziani del mondo, i quali hanno vissuto fino a 116 e 122 anni, portando la media dell'aspettativa di vita intorno ai 115 anni. Tuttavia tale predizione è stata basata sullo studio di molteplici fattori e quelli più importanti e presi in considerazione, che hanno un impatto molto più importante, sono appunto i fattori genetici che influenzano la durata della vita per quanto riguarda ogni singola specie. Dal momento che l'invecchiamento è un processo strettamente connesso al processo di senescenza, la senescenza è stata molto studiata ed è appunto considerata come lo stato di arresto irreversibile del ciclo cellulare, in cui le cellule restano vitali e metabolicamente attive, non sono più in grado di dividersi e neanche di rispondere agli stimoli di crescita. Alla base delle cause che provocano l'insorgenza del fenotipo senescente ricordiamo l'erosione dei telomeri, danni al DNA tra cui lo stress ossidativo, si osserva una disfunzione mitocondriale e fattori epigenetici. Tuttavia la senescenza può determinare l'insorgenza di uno stato di infiammazione cronica, si osservano alterazioni fenotipiche in quanto le cellule senescenti risultano più grandi rispetto alla controparte non senescente, si ha un aumento del comparto lisosomiale, degli enzimi lisosomiali, si osserva un aumento di autofagia, rimodellamento della cromatina e la caratteristica distintiva più importante delle cellule senescenti è l'attivazione del cosiddetto fenotipo secretorio associato alla senescenza, che è caratterizzato dall'incremento di citochine preinfiammatorie, chemochine e proteasi. Appunto il fenotipo secretorio viene definito SASP e la SASP può agire a diversi livelli, sia in maniera autocrina, quindi secondo un ciclo autocrino e quindi sulla cellula stessa, e in questo modo contribuisce all'arresto del ciclo cellulare e di conseguenza alla crescita della cellula. Tuttavia però la SASP può agire anche in maniera paracrina, ovvero andando a reclutare quelle che sono le cellule del sistema immunitario, come ad esempio i neutrofili, i macrofagi, le cellule natural killer, che hanno il compito di andare a fagocitare ed eliminare quelle che sono le cellule senescenti. Altro aspetto importante della SASP è il coinvolgimento nel rimodellamento dei tessuti, grazie alla secrezione di metalloproteasi e fattori di crescita come il fattore di crescita dell'endotelio vascolare, il quale induce angiogenesi e riduce la fibrosi. Infine, la SASP può agire attraverso sempre la produzione di citochine proinfiammatorie, tra cui il TGF-beta, può andare a diffondere quello che è il fenotipo senescente nelle cellule adiacenti, quindi in maniera paracrina influenzare e indurre senescenza nelle cellule non senescenti e quindi adiacenti alle senescenti. In seguito ad uno stimolo dannoso, la cellula senescente mette in atto una serie di risposte e quindi di meccanismi di difesa. In primo luogo agisce bloccando il ciclo cellulare e quindi bloccando la crescita della cellula, e questo è un evento che si stabilisce nel giro di pochissime ore.
In questo stesso contesto viene attivata la citochina proinfiammatoria interleuchina 1-alfa, che è molto importante perché va ad agire su fattori di trascrizione, tra cui NFKB e CEBP-beta, i quali sono responsabili dell'induzione dell'espressione della SASP. Che cosa succede? Che la SASP può agire in maniera positiva sulla cellula, quindi può fungere da soppressore tumorale, ma allo stesso tempo può agire in maniera negativa, ovvero andando a favorire quella che è la progressione tumorale. Tuttavia in questo contesto cellulare si verifica un accumulo delle cellule del sistema immunitario in quanto vengono reclutate attivamente dai fattori SASP. E quindi si attiva quella che è la clearance delle cellule senescenti, ovvero il riconoscimento specifico delle cellule senescenti da parte del sistema immunitario, e questo serve per l'eliminazione selettiva delle cellule senescenti. Tuttavia però può succedere che alcune cellule senescenti sfuggono al controllo da parte del sistema immunitario e tendono ad accumularsi nei tessuti. Questo accumulo favorisce quello che è l'insorgenza del fenotipo dell'aging e quindi di conseguenza dell'invecchiamento. Quindi possiamo dire che le cellule senescenti possono agire sia con effetti benefici e quindi favorire quella che è la soppressione tumorale e quindi anche la riparazione dei tessuti, oppure con effetti devastanti e deleteri, ovvero favorendo quella che è la progressione tumorale e ovviamente il fenotipo dell'invecchiamento. Dal momento che le cellule senescenti hanno appunto queste proprietà molto interessanti, hanno suscitato l'interesse e la curiosità da parte della comunità scientifica, in quanto la senescenza cellulare è associata a numerose malattie umane. E a questo punto le cellule senescenti offrono appunto degli spunti per poter studiare e sviluppare degli approcci terapeutici e diagnostici. Tra le strategie attualmente utilizzate in ambito clinico ricordiamo appunto la sintesi di sonde galattosio coniugate e fluorescenti che vengono utilizzate in particolare per il cosiddetto monitoraggio longitudinale della senescenza in ambito clinico. Un'altra strategia terapeutica è composta dalla sintesi di sostanze farmacologicamente attive note come senolitici. I senolitici sono appunto delle sostanze che sono naturalmente presenti in natura, come ad esempio la curcumina, la quercetina, che hanno il compito di, da un lato, andare a inibire quelle che sono le vie di sopravvivenza delle cellule senescenti, ma allo stesso tempo possono andare ad attivare quelle che sono le pathway, appunto le vie di segnalazione che inducono una morte cellulare programmata nelle cellule senescenti. Questa è una strategia molto utilizzata nell'ambito della ricerca scientifica in quanto favoriscono quella che è l'eliminazione naturale delle cellule senescenti. Infine, un'altra strategia all'avanguardia è la sintesi di nanoparticelle, che sono appunto degli organosilicati di natura mesoporosa che hanno un diametro che varia dai 100 ai 300 nanometri, quindi sono delle sostanze molto piccole che offrono l'opportunità di poter incapsulare farmaci o anche piccole molecole che vengono utilizzate attualmente sia a scopo terapeutico, quindi per effettuare il drug delivery, grazie anche alla loro bassa citotossicità quando utilizzate in colture cellulari, ma anche a scopo diagnostico appunto per quanto riguarda lo studio clinico. E con questo concluso, io ringrazio tutti per la partecipazione e per l'attenzione. Quindi abbiamo visto come ci si accumulano anche le cellule senescenti e come dobbiamo cercare di in qualche modo evitare questo accumulo eccessivo per evitare insomma, lo sviluppo di malattie. Quindi il gruppo di ricerca dove afferisce Christel sta lavorando su proprio l'identificazione di questi farmaci innovativi, assolutamente innovativi, giusto? Che si chiamano senolitici. Sì. Grazie quindi a Christel e chiamo la dottoressa Marta Kodric, sempre del Dipartimento di Area Medica, sull'utilizzo di modelli cellulari per lo studio dell'invecchiamento. Allora, buonasera a tutti, io sono Marta Kodric, assegnista di ricerca presso il laboratorio di biologia molecolare e riparo del DNA del professor Tell. E oggi appunto, come detto, vi parlerò dell'utilizzo di modelli cellulari per studiare l'invecchiamento.
Nel 1981 Beer e Lux definirono l'invecchiamento come una serie di modificazioni regolari che avvengono in organismi tipici geneticamente maturi, i quali vivono in condizioni ambientali tipiche man mano che procedono con l'età cronologica. Tuttavia, nel corso del tempo, le caratteristiche individuali non sempre avvengono con la stessa velocità e con la stessa modalità. Difatti l'invecchiamento è una serie complessa di modificazioni individuali che possono presentare aspetti diversi da persona a persona. Ecco perché si fa riferimento a un'età di tipo biologico piuttosto che un'età di tipo cronologico. Secondo l'Organizzazione Mondiale della Sanità, l'invecchiamento biologico è dato da un accumulo nel tempo di danni a livello cellulare e molecolare. Tali danni possono provocare quindi una diminuzione della capacità sia fisica che cognitiva di una persona fino a portarla in ultima istanza alla morte. Tali modifiche non sono né lineari né costanti nel tempo e sono solo in parte correlate a un'età di tipo cronologico. Ecco perché l'età biologica è il vero indice di invecchiamento di un individuo. Al fine di studiare tutti quei danni che possono quindi modulare l'età biologica di un individuo, i ricercatori si avvalgono di modelli cellulari bidimensionali e tridimensionali. Le culture cellulari bidimensionali sono dei modelli sperimentali in vitro estremamente semplici, in cui viene utilizzata una superficie piana artificiale per far crescere le cellule. Invece i modelli o le culture cellulari tridimensionali sono dei modelli sperimentali molto più complessi e che presentano una matrice artificiale che imita l'ambiente nativo, permettendo quindi alle cellule di crescere nelle 3 dimensioni. Le culture cellulari tridimensionali vengono anche chiamate organoidi. Ma che cos'è un organoide? Un organoide è una versione miniaturizzata e semplificata di un organo in provetta che mostra una anatomia pressoché identica dell'organo da cui deriva. Gli organoidi quindi possono derivare da cellule staminali adulte residenti nei tessuti, cellule staminali embrionali o cellule staminali pluripotenti indotte. Esse si organizzano tridimensionalmente grazie alla loro capacità di autorinnovarsi e differenziarsi. Al contrario delle culture cellulari bidimensionali, che sono estremamente semplici, gli organoidi rappresentano molto più fedelmente quello che succede in vivo. Difatti la maggior caratteristica appunto degli organoidi è il mantenimento della morfologia e della funzione dell'organo da cui derivano. Inoltre sono caratterizzati da capacità di autorinnovamento, auto-organizzazione, presentano cellule differenziate al di là delle cellule staminali, ma non presentano né innervazione né vascolarizzazione né componenti del sistema immunitario e poiché non presentano neanche cellule mesenchimali, come abbiamo detto prima, necessitano e dipendono da matrici extracellulari artificiali appunto per facilitarne la crescita. Un'altra caratteristica fondamentale è che essi possono essere crioconservati, quindi si possono creare delle biobanche. Nella figura potete vedere un organoide intestinale, potete notare tutte le varie anse come quello che succede nell'intestino di un individuo. Ad oggi i ricercatori hanno veramente fatto dei passi da gigante e sono riusciti veramente a creare mini organi da tantissimi tessuti. Qua vi ne ho riportati solo alcuni, come per esempio gli organoidi polmonari o della ghiandola mammaria, dell'apparato genitale femminile e maschile, urinario, intestinale, organoidi epatici o cerebrali. Le applicazioni degli organoidi sono veramente innumerevoli, nel senso che si può andare dalla ricerca di base alla ricerca applicata. Per esempio si possono utilizzare gli organoidi per andare a studiare i meccanismi che causano la patogenesi delle malattie, come per esempio malattie infettive, possono essere utilizzati per studi di tossicologia o per andare a studiare per esempio nuove molecole farmacologiche o per studi di morfogenesi o per esempio di medicina rigenerativa.
Non solo, gli organoidi possono essere anche utilizzati in campo oncologico. Vi ricordo infatti che l'invecchiamento è il fattore di rischio più elevato per tutte quelle patologie che sono collegate con l'età, come per esempio i tumori. I tumori, come anche l'invecchiamento, è caratterizzato, e i meccanismi che sono alla base sono estremamente eterogenei e complicati, complessi, e molte volte presentano delle caratteristiche che cambiano da individuo a individuo. Ecco perché la medicina si sta muovendo verso un approccio più di precisione, quella che viene chiamata appunto medicina personalizzata. Il gruppo di ricerca di cui faccio parte è riuscito a generare un modello di organoide intestinale derivante da paziente, ed è stato caratterizzato da un punto di vista omico, quindi siamo andati ad analizzare gli aspetti genomici, trascrittomici e proteomici. In particolar modo abbiamo dimostrato che gli organoidi intestinali derivanti da pazienti affetti da tumore al colon sono non solo un modello ottimale per andare a studiare tutti quei meccanismi che causano la patogenesi, quindi del tumore colorettale, ma sono un ottimo modello per andare per esempio a identificare nuovi biomarcatori, o andare a testare per esempio nuovi chemioterapici, o addirittura in un futuro prossimo essere utilizzati per vagliare la linea terapeutica migliore da somministrare al paziente. In questa ottica questi organoidi verranno utilizzati quindi per andare a studiare tutti i meccanismi molecolari dell'invecchiamento e strategie di prevenzione, quindi attraverso l'utilizzo di farmaci senolitici. Tutto questo, come appena detto, ricade in quel progetto che è Old Frailty dell'Università appunto di Udine. Infine volevo ringraziare il professor Gianluca Tell, tutto il laboratorio di cui faccio parte e ovviamente voi per l'attenzione. Grazie quindi alla dottoressa Kodric, e adesso abbiamo il dottor Antonio Filippi, sempre del Dipartimento di Area Medica. Entra di nuovo nelle cellule, questa volta ci fa vedere un pezzettino dentro la nostra cellula, quindi mitocondri, fabbriche di energie, fabbriche di scorie. Prego. Partiamo da dove sono i mitocondri, dove li possiamo trovare, chiaramente all'interno di una cellula. Tutte le cellule hanno una struttura comune, una membrana cellulare all'interno del quale è racchiuso una soluzione acquosa chiamata citoplasma e vari organelli, quindi come ad esempio il nucleo dove troviamo il DNA. La maggior parte delle cellule, quelle più complesse, presentano al loro interno diversi organelli, ognuno dei quali con una propria funzione. E queste cellule infatti fanno parte degli organismi superiori, come le piante e gli animali. Quindi all'interno di queste complesse strutture cellulari troviamo appunto diversi tipi di organelli, fra cui anche i nostri mitocondri, quindi i nostri protagonisti. Qual è il loro ruolo principale? Il loro ruolo principale è quello di creare delle molecole utili per accelerare le reazioni enzimatiche che attraverso la respirazione cellulare appunto sono molecole di ATP che adesso andremo a definire. Quindi a seguito della riduzione di molecole come gli zuccheri, i mitocondri sono in grado, attraverso processi molto complessi, di creare queste molecole energetiche che presentano dei legami ad alta energia, i quali una volta idrolizzati consentono di accelerare tutte le reazioni enzimatiche della cellula. Quindi cloroplasti e, dal nostro lato, i mitocondri sono degli organelli che gestiscono un circolo virtuoso perfetto in natura. Perfetto perché? Perché partendo appunto dai cloroplasti vediamo che attraverso la fonte luminosa e l'acqua e anidride carbonica vengono prodotti, quindi attraverso tutti gli organismi fotosintetizzanti, vengono prodotti zuccheri, quindi glucosio e ossigeno, che poi a loro volta vengono utilizzati dai mitocondri per creare calore e la nostra famosa molecola di ATP, e come scorie acqua e anidride carbonica. Quindi da un lato abbiamo i cloroplasti che trasformano l'energia solare in molecole organiche e dall'altro i mitocondri che trasformano le molecole organiche in energia termica, in un circolo virtuoso perfetto.
Ma quindi in questo ambito di ricerca i mitocondri cosa svolgono? Qual è il loro ruolo? Beh, la loro comunque funzione principale, abbiamo detto, è di produrre le molecole ATP, e tutte le reazioni molto complesse che portano alla riduzione di molecole che ci derivano dall'alimentazione in ossigeno portano alla produzione e allo scambio di una grandissima quantità di elettroni. Sfortunatamente questi elettroni all'interno dei mitocondri tendono a reagire molto velocemente con molecole di ossigeno che i mitocondri sono ricchi, e portano alla formazione di le cosiddette ROS, quindi le specie reattive dell'ossigeno. Tali molecole, come potete vedere qua sotto indicate, andranno a loro volta ad intaccare altre molecole di alto interesse biologico, come proteine, lipidi e DNA, e crearono quel danno che noi poi interpretiamo in maniera molto, molto ampia come invecchiamento. Il mitocondrio quindi è il sito primario di produzione di queste ROS, e fortunatamente il mitocondrio ha anche un'ampia gamma di enzimi in grado di distruggere queste ROS, oltre al fatto di avere molecole ad alto potere riducente, come ad esempio il glutatione. Come facciamo coincidere il ruolo dei mitocondri con la senescenza? Beh, intanto partiamo da un po' dalla definizione di cos'è l'invecchiamento. L'invecchiamento è una sequenziale disfunzione cellulare causata da danni che possono avvenire sia a livello di DNA che di proteine. E al momento la teoria mitocondriale dei radicali liberi è spiega uno dei migliori quadri teorici appunto riguardo l'invecchiamento e la longevità dei mammiferi. Infatti è stato visto che ad esempio in modelli animali come quello del topo, il glutatione si vede una riduzione del più del 50% della quantità di glutatione all'interno dei mitocondri con l'avanzare dell'età. Quindi un po' rifacendomi al titolo della mia presentazione, mitocondri, fabbriche di energia, fabbriche di scorie, perché se confrontiamo i nostri mitocondri con ad esempio un bel ceppo di legno acceso sul fuoco quando facciamo una griglia, bene, come il fuoco generato dalla combustione di questo legno crea poi degli scarti, cioè le ceneri alla fine del nostro bel barbecue, così anche i nostri mitocondri producono un'enorme quantità di energia sotto forma di ATP, ma chiaramente hanno anche dei sottoprodotti che sono le ROS. Quindi in una visione un po' schematica, a seguito dell'alimentazione, quindi dell'attivazione di tutti questi cicli che portano alla produzione di ATP, nel caso in cui i mitocondri fossero sfortunatamente ricchi di queste specie reattive dell'ossigeno, la produzione di ATP andrebbe a calare. E questa produzione chiaramente la si può notare nell'invecchiamento, soprattutto a livello di un tessuto specifico che è quello muscolare, che è il tessuto che sicuramente ha più necessità di essere rifornito di grandi quantità di ATP. Infatti si è visto che il muscolo consuma quasi tutto l'ATP cellulare in pochi secondi dall'inizio della contrazione, e tutte le contrazioni successive hanno necessità di essere rifornite continuamente di questo ATP. Quindi arrivando un po' allo scopo del mio lavoro, qua un altro filmato molto schematico di uno dei processi che avvengono all'interno del mitocondrio, attraverso il quale delle pompe protoniche riescono a creare una differenza di concentrazione di protoni da un lato all'altro della membrana interna del mitocondrio, e questo serve proprio per attivare questo enzima molto complesso che è l'ATP sintasi, l'enzima deputato alla produzione di ATP. Sfortunatamente quando invecchiamento, danni, ROS e altre situazioni patologiche portano a una riduzione di questo perfetto diversità di concentrazione, c'è un crash del sistema, l'enzima riduce la sua efficacia di produzione e si riduce anche la quantità di ATP. Quindi il mio lavoro in questo momento si concentra appunto su questo particolare enzima e sullo studio di proteine estremamente sensibili alle alterazioni dei ROS all'interno del mitocondrio, che sono in grado di modulare l'attività di questo enzima. Quindi in conclusione, cosa si può fare per
aiutare i nostri mitocondri e allo stesso tempo riuscire un attimino a contrastare gli effetti dell'invecchiamento? Beh, sicuramente del movimento. Facile, viene detto da chiunque che dovete fare il movimento, ma ci sono degli studi scientifici a riguardo ed infatti è stato visto che l'esercizio riduce la quantità di rossa all'interno dei mitocondri. L'alimentazione, qua non mi soffermerò perché dei miei colleghi parleranno dopo, ma sicuramente la quantità di antiossidanti nell'alimentazione aiuta il nostro glutatione, che con l'età diminuisce, a liberarci da queste specie reattive dell'ossigeno. E per quanto riguarda l'approccio mentale, non siamo certo noi del ramo medico agrario a dovercene occupare, ma insomma la parte mentale sta a tutti voi doverla così portare avanti. Quindi vi ringrazio per l'attenzione. Grazie anche per averci fatto entrare proprio all'interno delle cellule, vedendo un po' di meccanismi di quello che succede nei nostri mitocondri, quando è complessa la cosa e quanto sia legata però a quello che facciamo giornalmente, giusto? Come hai detto, movimento e altro. Sì, certamente sì. Chiedo adesso alla dottoressa Cristina Cantarutti di raccontarci le sue attività. Cristina Cantarutti è sempre afferente al Dipartimento di Area Medica, le sue attività su nuovi farmaci per il trattamento dell'amiloidosi sistemica associata all'invecchiamento. Quindi adesso capiremo insieme di che cosa si tratta. Con questa presentazione vi parlerò dello sviluppo di nuovi farmaci per il trattamento dell'amiloidosi sistemica associata all'invecchiamento. Amiloidosi appunto sembra una parola così strana, ma l'amiloidosi è una patologia che è associata all'aggregazione e al deposito di fibre insolubili di proteine che vanno a danneggiare i tessuti. Quindi per prima cosa, che cos'è una proteina? Le proteine sono le macromolecole più abbondanti nel nostro corpo e costituiscono circa il 16% del nostro organismo. Le proteine svolgono delle funzioni fondamentali per la nostra sopravvivenza, quali il trasporto di molecole, la catalisi di reazione, la risposta immunitaria e alcune hanno anche delle funzioni strutturali. Le proteine vengono prodotte a partire dall'informazione genetica codificata all'interno del DNA, che viene tradotta da specifici organelli che sono i ribosomi in sequenze di aminoacidi, che sono le unità costitutive delle proteine. E quindi noi possiamo pensare a una proteina come a un filo di una collana di perle, dove ciascuna perla è un aminoacido. Una volta che la specifica sequenza caratteristica di una determinata proteina di aminoacidi viene prodotta, questa catena va incontro ad un fenomeno che è chiamato ripiegamento, e quindi la catena si ripiega su se stessa affinché la proteina possa assumere una struttura tridimensionale ben precisa che le permette di svolgere la funzione a cui è deputata. Non dobbiamo però pensare che una proteina, una volta che si è ripiegata, sia un sistema fisso e stabile, ma in realtà le proteine sono dei sistemi altamente dinamici e quindi durante la loro vita vanno incontro a tutta una serie di fluttuazioni strutturali che in determinate condizioni possono portare anche la proteina ad assumere un ripiegamento anomalo, un ripiegamento scorretto, che quindi le impedisce di svolgere la propria funzione. Normalmente nel nostro corpo esistono dei sistemi deputati a riconoscere, sequestrare e rimuovere le proteine ripiegate in modo scorretto. Tuttavia, in determinate condizioni può succedere che la produzione di proteine ripiegate in modo scorretto diventi eccessiva o che il sistema deputato allo smaltimento di queste proteine ripiegate in modo scorretto non sia più sufficientemente efficiente da evitare l'accumulo di queste proteine con struttura anomala. Cosa succede quando le proteine con struttura anomala si accumulano? Queste proteine tendono ad aggregarsi le une alle altre, formando delle fibre insolubili che vanno a depositarsi sui tessuti.
L'amiloidosi è proprio dovuta al deposito di queste fibre insolubili di proteine in corrispondenza ai tessuti. I tessuti risultano quindi infiltrati da queste fibre di proteine che chiaramente danneggiano il tessuto e in certi casi questa infiltrazione può anche prevenire il funzionamento corretto di organi vitali e quindi condurre ad esiti fatali. I diversi tipi di amiloidosi vengono classificati in base alle proteine che generano questi aggregati proteici. Ad oggi più di 25 proteine sono state riconosciute come amiloidogeniche e associate a diverse patologie. Nel gruppo di biofisica ci occupiamo dell'amiloidosi dovuta all'aggregazione della proteina transtiretina. La transtiretina è una proteina trasportatrice, quindi il suo ruolo è quello di trasportare delle altre molecole, è prodotta principalmente nel fegato e dà luogo a due diversi tipi di amiloidosi. L'amiloidosi ereditaria, che è dovuta a una mutazione a livello del gene che codifica per la transtiretina, e l'amiloidosi senile, che è invece associata all'aggregazione della proteina nativa non mutata, che ha un'insorgenza tardiva e infatti si manifesta soltanto in età avanzata. Questo secondo tipo di amiloidosi colpisce prevalentemente il cuore e il sistema nervoso periferico. Da studi autoptici si è visto che il 25% della popolazione al di sopra degli 80 anni è affetta da amiloidosi cardiaca. Quindi questa è una patologia piuttosto frequente a livello clinico, tuttavia non è molto nota soprattutto a causa della difficoltà di diagnosticare questa malattia. Sono stati fatti negli ultimi anni dei progressi in questo senso, tuttavia la diagnosi dell'amiloidosi cardiaca dovuta a transtiretina è ancora poco frequente rispetto a quella che è la sua incidenza a livello clinico. Tra i diversi approcci per combattere l'amiloidosi da transtiretina c'è quello farmacologico, ovvero si prova a stabilizzare la struttura corretta della proteina, della transtiretina, attraverso il legame di farmaci. Come dicevo prima, la transtiretina è una proteina di trasporto e possiede due siti di legame tra di loro equivalenti. I farmaci finora sviluppati permettono di occupare soltanto uno alla volta dei due siti che la transtiretina possiede e quindi per una completa stabilizzazione si richiedono dosi piuttosto elevate di farmaco. I farmaci invece di nuova generazione, che sono quelli che noi stiamo studiando, sono in grado di occupare simultaneamente entrambi i siti di legame della proteina e quindi possono essere efficaci a dosi inferiori. Risultati comparativi preliminari, infatti, confermano che l'efficacia di questi farmaci di nuova generazione è maggiore rispetto a quelli di prima generazione, quindi siamo abbastanza confortati da questi nuovi e recenti risultati. Ringrazio il gruppo di biofisica della professoressa Alessandra Corazza e ringrazio voi per l'attenzione. Passiamo quindi alle ricerche che vengono condotte presso il Dipartimento di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali dell'Università di Udine. Ho visto che ci ha raggiunto anche il nostro direttore, che saluto, il professor Piasentier. E iniziamo con la dottoressa Giulia Polacchini, che ci racconterà qualcosa sull'induzione dell'autofagia durante la senescenza di miociti umani. Come abbiamo detto fino adesso, quando parliamo di organismo in generale parliamo di invecchiamento, che è un processo che, come abbiamo capito, deve essere affrontato da tutti gli esseri viventi. Quando invece parliamo di cellule parliamo di processo di senescenza. Esistono due tipi di senescenza, una senescenza tempo dipendente, dove praticamente le cellule dopo un determinato tempo smettono semplicemente tra virgolette di proliferare e vanno incontro a modifiche strutturali e funzionali che possono portare quindi poi anche alla morte e all'eliminazione della cellula. E poi abbiamo anche una senescenza prematura
che è causata invece da fattori esterni, e questi fattori esterni causano principalmente danni al DNA e stress ossidativo, e fattori esterni che causano danni al DNA sono ad esempio i chemioterapici e luce ultravioletta, mentre fattori esterni che causano lo stress ossidativo sono ad esempio la privazione di nutrienti, di fattori di crescita, come anche le specie reattive dell'ossigeno, che sono agenti ossidanti, quali ad esempio l'H2O2, che è l'acqua ossigenata. E in particolare quello di cui voglio parlare io è l'invecchiamento e la senescenza muscolare. L'invecchiamento muscolare è un problema sociale anche grave, in quanto abbiamo una perdita di massa, forza e funzione muscolare con l'avanzare dell'età, che diventa un problema della qualità della vita. Infatti questa perdita, questo invecchiamento muscolare diminuisce intanto la mobilità, e questo già di suo diminuisce drasticamente la qualità della vita, ma è anche causa di possibili cadute e quindi di una fragilità che può causare anche fratture molto gravi e quindi ospedalizzazione. Ma dal punto di vista cellulare, che cosa succede nella cellula muscolare? Allora, normalmente i processi cellulari fisiologici, quali ad esempio nella cellula muscolare la contrazione muscolare, ma in generale un po' in tutte le cellule la respirazione cellulare mitocondriale, causa produzione di agenti ossidanti, e in una cellula senescente abbiamo uno squilibrio di quello che sono i meccanismi di ossidoriduzione, e quindi abbiamo un aumento degli agenti ossidanti e una diminuzione degli agenti antiossidanti, con un conseguente stress ossidativo e danni cellulari. In presenza di stress ossidativo diminuiscono i livelli energetici delle cellule e viene attivata una proteina chinasi, che è la MPK, e la MPK attivata permette l'attivazione di alcuni meccanismi del sistema di riduzione degli agenti ossidanti, ma anche del sistema di riparazione dei danni dovuti allo stress ossidativo. Da una parte la MPK agisce attivando FOXO, che è un fattore di trascrizione che quando viene fosforilato dalla proteina MPK viene attivato, passa dal citoplasma al nucleo, dove può andare ad attivare i geni che permettono la riduzione degli agenti ossidanti. Dall'altra parte la MPK fosforilate attiva è un inibitore del complesso proteico mTOR1, dove normalmente mTOR1 inibisce quello che è il processo autofagico, quindi un'inibizione da parte di MPK di mTOR1 attiva il processo autofagico. Il processo autofagico è un processo di rinnovo, di degradazione e poi di rinnovo dei componenti cellulari danneggiati, quindi risulta essere un processo molto importante, dove in figura possiamo vedere la proteina MPK che inibisce il complesso mTORC1, e attraverso l'inibizione del complesso mTORC1 viene indotta l'autofagia attraverso la proteina ULK1, dove inizialmente si ha una nucleazione di una vescicola autofagica, una conseguente espansione della vescicola autofagica attorno a quelli che sono le componenti cellulari danneggiate, per poi questa vescicola autofagica viene completata e prende il nome di autofagosoma e si fonde con quello che è il lisosoma, e il lisosoma contiene degli importanti enzimi di degradazione del contenuto dell'autofagoliosoma, quindi vengono degradati quelli che sono i componenti cellulari danneggiati. Perché risulta importante nell'invecchiamento? Perché si è visto che nelle cellule senescenti viene ridotta di molto l'attività della proteina MPK, e di conseguenza anche il processo autofagico risulta molto meno efficiente rispetto a quello che è una cellula giovane. Quindi, scopo della mia ricerca è quello di testare alcuni composti in termini di efficacia e meccanismo d'azione che inducono l'autofagia in un adeguato modello cellulare al fine di prevenire e trattare l'invecchiamento muscolare.
Diventa quindi importante per me, per lo scopo della mia ricerca, il modello cellulare su cui testare i miei composti. Io utilizzo culture cellulari di mioblasti umani donate dal professor Vincent Mouly dell'Istituto di Miologia in Francia, e questi mioblasti umani vengono immortalizzati, ma derivano da biopsie del quadricipite femorale di un soggetto anziano di 83 anni e di un soggetto giovane di 38 anni. Queste due colture cellulari costituiscono due modelli diversi su cui andare a testare il mio composto induttore dell'autofagia. Abbiamo un modello di trattamento che viene appunto trattato a diverse tempistiche, a diverse concentrazioni con il composto induttore dell'autofagia, e quindi abbiamo un trattamento di cellule che sono già senescenti, in cui la senescenza è già presente, mentre abbiamo un modello di prevenzione dove io posso andare a agire pretrattando con il mio composto induttore dell'autofagia per poi andare a indurre uno stimolo di senescenza e quindi poi andare a effettuare le mie analisi. Di conseguenza le mie due culture cellulari possono essere differenziate. Nel primo caso, nel modello di trattamento, quindi abbiamo il trattamento, nel modello di prevenzione abbiamo il pretrattamento. Nel primo caso vado a effettuare direttamente l'analisi a tempi e concentrazioni diverse del mio composto, mentre nel secondo caso, prima di effettuare le analisi, induco uno stimolo di senescenza che in questo caso sarà uno stimolo di senescenza esterno, dato ad esempio da composti che inducono stress ossidativo. E infine vado anche in questo caso ad analizzare. Le analisi consistono in test di vitalità cellulare, dove vado a testare i diversi tempi, le diverse concentrazioni del mio composto dal punto di vista della citotossicità, per poi andare ad analizzare l'efficacia dei miei composti, ad esempio valutando la senescenza con una colorazione X-GAL. Infatti nella figura potete vedere delle cellule dove la colorazione blu indica effettivamente cellule che sono senescenti. Poi andare a valutare l'autofagia, valutare e quantificare l'autofagia, ad esempio saggi quale l'acridina orange. Infatti nella figura potete vedere una colorazione in cui vengono colorati di verde i nuclei e le vescicole autofagiche in arancione. E se questo va a testare l'efficacia dei miei composti, posso approfondire ulteriormente i miei studi di efficacia, ma in questo caso di meccanismo d'azione, attraverso quelli che poi saranno le analisi di espressione genica, ma anche di espressione proteica. In conclusione, come abbiamo detto, l'invecchiamento muscolare è un processo inevitabile ed è un problema sociale importante che causa fragilità e disabilità. Quindi l'induzione dell'autofagia diventa una strategia per la prevenzione e il trattamento della senescenza, perché sembrerebbe essere un processo che attivato favorisce la longevità, e quindi lo studio di composti induttori di autofagia diventano una base necessaria per quello che potrebbe essere lo sviluppo di possibili formulazioni farmaceutiche ed integratori che consentiranno quello che è l'invecchiamento attivo e quindi il miglioramento delle nostre qualità di vita. Ringrazio il mio gruppo di studio e ringrazio voi per l'attenzione. Abbiamo le ultime due presentazioni, la prima della dottoressa Martina Moretton, del Dipartimento sempre di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali dell'Università di Udine, che ci parlerà di un approccio integrato tecnologico-nutrizionale per lo sviluppo di alimenti destinati agli anziani. Stasera vi vado a presentare come è possibile sviluppare degli alimenti destinati agli anziani attraverso un approccio integrato tecnologico e nutrizionale. Come sappiamo, per ogni categoria di popolazione, di consumatori, ci sono degli alimenti destinati su misura alle proprie esigenze. Ne sono un esempio i bambini, per i quali in commercio si trova latte in formula, omogenizzati o dei biscotti, ma anche gli sportivi, i quali hanno a disposizione delle barrette, degli isolati proteici, dei gel energizzanti, ma una larga fascia di consumatori sono proprio gli anziani, ma ci sono degli alimenti su misura per loro.
Come sappiamo, purtroppo, con l'avanzare dell'età nell'anziano insorgono alcuni cambiamenti fisiologici. Partendo proprio dagli organi di senso, si ha una perdita di vista e udito che comporta una ridotta socializzazione al momento del pasto. Anche gusto e olfatto risultano essere meno efficienti a causa di un'atrofia dei recettori olfattivi e delle papille gustative e di conseguenza comportano una diminuzione del senso dell'olfatto e del gusto. Anche la masticazione risulta essere compromessa a causa di uno stato dentale non efficiente e che di conseguenza determina una diminuzione della forza masticatoria. E durante il processo digestivo si osservano delle riduzioni delle funzioni gastrointestinali che influenzano la digestione e l'assorbimento dei nutrienti, che comporta una riduzione della massa magra, un aumento del tessuto adiposo e di conseguenza una diminuzione del metabolismo basale. Quindi tutti questi cambiamenti fisiologici influenzano davvero lo stato nutrizionale dell'anziano e possono comportare una situazione di inappetenza, ovvero la perdita di interesse e piacere verso gli alimenti e una diminuzione dell'introito alimentare, la quale può portare a una forma di malnutrizione. La malnutrizione non è altro che uno squilibrio tra l'apporto di nutrienti e la domanda dell'organismo per garantire il mantenimento e le funzioni specifiche. Quindi per creare un alimento su misura per gli anziani è necessario, questo dovrebbe essere adatto ai cambiamenti fisiologici degli stessi, dovrebbe favorire l'appetenza e dovrebbe essere nutrizionalmente adeguato. Ma com'è possibile tutto questo? È quindi necessario, per sviluppare un alimento su misura per gli anziani, è necessario un approccio integrato, quindi creare un match perfetto tra quello che viene definito approccio nutrizionale e un approccio tecnologico. L'approccio nutrizionale ha lo scopo di valutare le necessità nutrizionali del target di popolazione in oggetto. Un alimento ovviamente deve rispondere ai fabbisogni nutrizionali della popolazione anziana, ma sappiamo che i fabbisogni nutrizionali degli anziani non sono uguali a quelli degli adulti e questo ce lo dicono i LARN. I LARN sono le raccomandazioni nutrizionali elaborate da esperti coordinati dalla Società Italiana di Nutrizione Umana e ci danno dei consigli. Ci consigliano di moderare l'introito energetico perché a causa di una limitata attività fisica si osserva una riduzione del metabolismo basale e del fabbisogno energetico. È però importante non confondere la moderazione dell'introito energetico con la situazione di inappetenza che può portare a una malnutrizione. È importante anche che l'anziano favorisca l'apporto di proteine, perché con l'invecchiamento si osserva una modifica della digestione e del metabolismo di queste. Infatti si consiglia all'anziano di favorire degli alimenti proteici come i legumi piuttosto che la carne. È anche importante favorire un corretto apporto di lipidi, perché questi hanno una positiva influenza sul sistema immunitario e cardiovascolare. Infatti si consiglia all'anziano di consumare pesce almeno 2-3 volte a settimana. È importante anche non dimenticare i micronutrienti. I micronutrienti sono appunto quei nutrienti presenti in minor quantità negli alimenti, ma non meno importanti, come vitamine, sali e minerali, principalmente presenti in frutta e verdura. È importante anche che l'anziano beva molta acqua, nonostante la sensazione e lo stimolo della sete venga meno con l'età anziana. Non ci sono delle modificazioni in termini di fabbisogno di acqua tra l'adulto e l'anziano. Ultimo, ma non meno importante, è il consiglio di limitare il consumo di sale. Nonostante l'anziano abbia un gusto meno, un'efficienza del gusto non così elevata, è importante che favorisca l'esaltazione dei sapori nei propri piatti con delle spezie o delle erbe aromatiche piuttosto che l'utilizzo del sale. Questo per non accentuare la ritenzione idrica e per un miglior controllo della pressione sanguigna. Oltre all'approccio nutrizionale è importante anche l'approccio tecnologico che ha l'obiettivo di sviluppare degli alimenti rispondenti a specifici requisiti attraverso le fasi di formulazione e processo. La formulazione non è altro che la scelta di alimenti, di ingredienti in termini di quantità e di tipologia, mentre il processo ha come obiettivo quello di preparare e di produrre un alimento. Ora vi racconto come un caso studio, un caso in cui stiamo cercando di utilizzare questo approccio integrato per sviluppare un alimento su misura per gli anziani. E infatti sulla base delle necessità nutrizionali della popolazione anziana
abbiamo somministrato dei questionari per rilevare le loro abitudini alimentari e per vedere se queste necessità nutrizionali sono rispettate, ma ahimè è emerso che l'apporto di proteine non è sufficiente. E quindi l'obiettivo è quello di sviluppare un prodotto da forno largamente consumato come lo è appunto il pane attraverso la messa a punto della formulazione, infatti attraverso l'arricchimento di questo prodotto con delle proteine derivanti da legumi ad alta digeribilità e la messa a punto anche dei parametri di processo. Ovviamente è importante che questo prodotto non soddisfi solamente le necessità nutrizionali, ma anche quelle sensoriali. Infatti deve rispondere alle caratteristiche sensoriali desiderate dalla popolazione anziana. A questo proposito verranno valutate proprio queste caratteristiche da dei giudici anziani. Sperando che questo approccio integrato ci permetta di sviluppare degli alimenti su misura per gli anziani al fine di prevenire un invecchiamento attivo, ringrazio il gruppo di ricerca di tecnologie alimentari e tutti voi per l'attenzione. Passo la parola alla dottoressa Sofia Melchior del Dipartimento di Scienze Agroalimentari, Ambientali e Animali, che invece, rimaniamo sempre sull'argomento alimenti, invecchiare attivamente, il ruolo degli alimenti funzionali. Oggi vi parlerò di alimenti funzionali, ma prima di addentrarci in questo argomento volevo farvi un attimino riflettere. In questa slide sono riportati alcuni detti popolari, alcuni dei quali probabilmente li avete già sentiti, ad esempio qua in Friuli è abbastanza noto: una mela al giorno leva il medico di torno. E tutti questi detti di fatto non fanno altro che evidenziare lo stretto rapporto che esiste tra gli alimenti e la salute. Di fatto l'altra cosa che ci può far riflettere è il fatto che questi detti sono stati tramandati nel corso delle generazioni e quindi era noto ancor prima di avere l'evidenza scientifica che gli alimenti giocano un ruolo importante nel nostro benessere. Ma perché una mela al giorno leva il medico di torno? Perché la mela, come altri alimenti, sono degli alimenti funzionali, appunto, ovvero degli alimenti che vengono somministrati, che vengono assunti normalmente con la nostra dieta, ma che allo stesso tempo apportano un beneficio per la salute oppure riducono il rischio di malattia, dell'insorgere di una malattia. Questi alimenti si dividono in alimenti non trasformati, ovvero alimenti che per loro natura presentano le caratteristiche degli alimenti funzionali, e poi ci sono gli alimenti invece trasformati, ovvero quelli che vengono progettati ad hoc per diventare proprio alimenti funzionali. Abbiamo visto cosa sono, vediamo quali sono. I primi che andiamo ad analizzare sono gli alimenti alleggeriti. In questo caso dagli alimenti viene eliminata o ridotto il contenuto o calorico, quindi per ridurre l'apporto energetico, oppure si può anche eliminare o ridurre il quantitativo di un componente indesiderato, che può essere il grasso, lo zucchero, il sale, il colesterolo e così via. Di questi alimenti li riconosciamo sugli scaffali del supermercato perché riportano i classici claim che sicuramente avete letto, ovvero queste diciture riportate in etichetta, come ad esempio a basso o ridotto contenuto di calorie, oppure di grassi, di zuccheri e così via. La seconda classe di alimenti che invece andiamo a vedere sono i diretti antagonisti, quindi gli alimenti arricchiti, quelli in cui andiamo ad aggiungere qualcosa che invece ha un effetto benefico per la nostra salute. Cosa andiamo ad aggiungerci? Essenzialmente proteine, che abbiamo visto essere un macronutriente importante nel caso degli anziani, fibre, ma anche composti bioattivi. Questi ultimi sono dei composti chimici naturali che esercitano un beneficio sulla salute. Dico naturali perché effettivamente li ritroviamo in moltissimi alimenti che consumiamo tutti i giorni, che sono la frutta, la verdura, l'olio e anche alcuni tipi di frutta secca. I composti bioattivi generalmente sono vitamine, sali minerali e antiossidanti, che anche questi ultimi, appunto, abbiamo visto, giocano un ruolo importante nell'invecchiamento attivo della popolazione.
Anche in questo caso li riconosciamo proprio dai claim nutrizionali che troviamo sulle etichette. Sicuramente avrete trovato alimenti che sono fonte o ad alto contenuto di fibre, ma ritroviamo anche alimenti che sono fonte di sali minerali, di vitamine e anche di proteine. Infine abbiamo gli alimenti probiotici. Questi possono essere considerati degli alimenti arricchiti perché andiamo ad aggiungere qualcosa all'alimento, però ciò che aggiungiamo è un pochino particolare, sono microrganismi che se arrivano in quantitativo sufficiente e in condizioni di elevata vitalità all'intestino possono esercitare degli effetti positivi sulla salute di chi li consuma. Questi alimenti li riconosciamo perché ritroviamo il claim favorisce l'equilibrio della flora intestinale e molte volte sulla confezione degli alimenti ritroviamo anche il tipo di microrganismo che viene aggiunto. Bene, abbiamo visto quali sono, sembra tutto bellissimo, ma così non è purtroppo. Infatti gli alimenti funzionali portano con sé una serie di problematiche che devono essere affrontate al fine di ottenere un prodotto che effettivamente risponda alle caratteristiche di questa tipologia di prodotti. Se consideriamo gli alimenti non trasformati, dobbiamo anche renderci conto che non tutto quello che viene assunto effettivamente viene poi assorbito a livello intestinale. La mela al giorno non è detto che effettivamente venga assorbita completamente. E inoltre anche durante la conservazione di questi alimenti possiamo vedere come i composti vadano incontro a degradazione o a perdita di stabilità. Lo stesso si può verificare anche negli alimenti trasformati in seguito alle operazioni di processo, ma nel caso degli alimenti trasformati possiamo avere anche delle problematiche dal punto di vista dell'adattamento del composto che andiamo ad aggiungere o a togliere nell'alimento stesso, sia in termini di relazione del composto di interesse con gli altri elementi dell'alimento, sia in termini di caratteristiche puramente sensoriali. Pensiamo se aggiungiamo delle fibre ad un prodotto, per forza di cose la consistenza di questo prodotto aumenterà e questo non fitta bene con le necessità, ad esempio, della popolazione anziana. Oppure se aggiungiamo un composto bioattivo, questo può fornire anche un sapore amaro al prodotto che andiamo a formulare e ovviamente questo non ci piace. Quindi come possiamo fare? Beh, attraverso un approccio che vi ha anche descritto Martina poco fa, che consiste nell'utilizzo di interventi di formulazione e processo, ovvero nella selezione degli ingredienti e delle operazioni da effettuare sull'alimento al fine di ottenere un alimento funzionale. Questo approccio tecnologico può essere utilizzato in diversi modi. Quello che vi farò vedere io oggi è uno di questi modi. In particolare supponiamo di avere un composto che abbia un'azione benefica e che questo quindi, come vi ho detto, può andare incontro a delle problematiche una volta che lo aggiungiamo nell'alimento. Per evitare queste problematiche possiamo utilizzare la matrice alimentare stessa. Quest'ultima può proteggere il composto di interesse durante le fasi di processo, di conservazione e anche durante la digestione, ma la peculiarità di questo approccio è che la matrice alimentare deve anche poter rilasciare questa molecola, questo composto ad azione benefica nel sito target, che generalmente è l'intestino. Utilizzando questo approccio, quello che stiamo facendo nell'ambito appunto del progetto interdipartimentale che stiamo portando avanti è proprio valorizzare le caratteristiche della quercetina. La quercetina è un composto chimico, naturale, che si trova in diversi prodotti di origine vegetale, in diversi frutti, che ha però un'azione appunto senolitica, ovvero aiuta a ritardare l'invecchiamento cellulare. Benissimo, però ci sono delle criticità che sono relative a questa molecola. Infatti questa molecola è altamente instabile, è scarsamente solubile sia in acqua che in olio, quindi questo fa sì, dobbiamo ricordarci che gli alimenti contengono generalmente quantitativi di acqua e di olio non trascurabili. E poi è scarsamente assorbibile a livello intestinale, quindi non è che ne possiamo aggiungere quanta ne vogliamo e quindi otteniamo un effetto benefico ancora più elevato.
Però per superare questi problemi quello che stiamo facendo è utilizzare degli interventi tecnologici per creare delle strutture protettive, degli scudi, in grado di, che in questo caso sono rappresentati dai liposomi, che sono appunto dei gusci molto piccoli, di dimensioni intorno ai 100 micron, che sono in grado di proteggere la quercetina dagli stress esterni, allo stesso tempo risultano essere solubili a causa delle loro dimensioni ridotte, e quello che stiamo facendo è proprio valutare la stabilità di queste strutture, sia nel tempo, sia stiamo valutando appunto la capacità di veicolare questa molecola, e allo stesso tempo valutiamo anche l'effetto che questa molecola ha effettivamente sulla salute per il momento, con degli studi a livello cellulare. È un lavoro particolarmente impegnativo ed è per questo che abbiamo messo insieme le forze dei tecnologi alimentari, dei chimici e dei biologi molecolari, e ci auguriamo che appunto più che mai l'unione faccia la forza. Con questo ringrazio il mio gruppo di ricerca e tutti voi per l'attenzione. In questo pomeriggio speriamo veramente di aver condiviso un po' della vitalità che si respira giornalmente nei nostri laboratori, e si è visto l'entusiasmo dei nostri ricercatori che ogni giorno affrontano queste tematiche. Io veramente li ringrazio, perché a me hanno trasmesso proprio la loro passione per l'attività di ricerca che ogni giorno svolgono. E credetemi che anche incontrandoli nei laboratori si sente proprio questa passione per cercare di migliorare in qualche modo, insomma, la società. Io vi ringrazio di nuovo la dottoressa Missana per l'organizzazione, e speriamo di incontrarci in un prossimo incontro sull'invecchiamento, dove vi raccontiamo magari dove siamo arrivati e quanto siamo riusciti ad andare avanti a partire da questo punto, da queste ricerche. Grazie mille e buona serata a tutti.